Benvenuti a Casimiri Radio, lo spazio dedicato ai podcast dell'Istituto Casimiri di Gualdo Tadino. Benvenuti alla seconda puntata della nostra rubrica Fili di parole. In tantissimi ne hanno parlato nel corso dei secoli, pittori, scultori, poeti, musicisti, perché è il sentimento verso il quale tutto si riconduce, il perno intorno al quale tutto ruota. È infinito, vivo e inarrestabile, ed è quello che qualcuno ha definito ciò che muove il sole e le altre stelle, l'amore. L'etimologia della parola amore è incerta e poco chiara. In tanti hanno cercato di risalirne all'origine, elaborando interpretazioni suggestive, ma poco probabili. Secondo alcuni, la parola amore deriverebbe dal sanscrito kama, cioè desiderio, passione, attrazione. Seguendo questa interpretazione, anche il verbo amare potrebbe quindi risalire alla radice indoeuropea ka, da cui k amare, cioè desiderare in maniera viscerale, in modo integrale e totale. Dalla radice indoeuropea ka si sarebbe passati a quella latina am, conservata nell'italiano am are. Nel tempo sono state date interpretazioni affascinanti, tuttavia poco plausibili. Per esempio, c'è chi ha ricondotto la parola amare ad a mors, composto da a, cioè alfa privativo greco, e dal termine latino mors, morte, che vuol dire senza morte, un po' come accade per le parole morale e amorale, quindi l'attaccamento forte e viscerale alla vita. Interessante, ma anche questa poco attendibile, è l'etimologia ricondotta ad a mores, cioè senza costume, senza maschera, nudo. Se ci pensate, l'amore è proprio così, no? Sincero e senza veli. In alcune lingue moderne la radice am si è conservata, come nel francese amour. Invece, nell'inglese e nel tedesco hanno una radice in comune, germanica, lubo, che poi si è modificata e in inglese è love e in tedesco liebe. Conoscete invece l'origine della parola rivale? Oggi la parola sembra avere una connotazione negativa. In realtà, in origine, aveva una accezione molto diversa, legata a un elemento naturale della terra. Rivale deriva dal sostantivo latino rivus, che significa ruscello, fiumiciattolo. Il rivale in origine era infatti colui che usava lo stesso ruscello per irrigare i campi, dal momento che questo faceva nascere molto spesso litigi, conflitti e gelosie, il significato del termine ha assunto oggi la connotazione di nemico, avversario. Anche in battaglia il rivale è colui che occupa la posizione opposta, colui che sta dall'altra parte. La radice latina, riv, si è conservata in varie lingue moderne, tra le quali il francese, rival, l'inglese, rival, e il tedesco rivale. Cari ascoltatori, eccoci arrivati alla fine di questa seconda puntata del nostro podcast. Continueremo a intrecciare i nostri fili di parole. Non perdete il prossimo episodio.